Eccoci qua, live reaction, Champions League, Dinamo, Zagraiba e Milan Il Chelsea ci ha fatto un favore, ha fermato il Salzburgo Adesso noi dobbiamo fare il nostro dovere, battere la Dinamo e andare al secondi in classifica e poi giocarsela Fino alla fine, all'ultima giornata, perdere il pass agli ottavi Non bisogna fallire perché se oggi perdi è un fallimento, meriti allora di uscire Siamo il Milan, dobbiamo ritornare a dominare anche in Europa Dimostriamo di essere più forti e di passare questo turno Prima pensiamo a battere la Dinamo e poi il Salzburgo settimana prossima in casa Buona visione a tutti e buon Milan Calcio d'angolo sulla sinistra, anzi sulla sinistra fa battere, non sulla destra Anzi sulla Valera è uscito dall'altra parte, però va bene Tio Hernandez Cross in mezzo, allontana Menacerra, limite Palla per Leao La mette giù, Leao, cross in mezzo La palla è lì Nara, di Kier, tiro, Murato La palla è lì di Catteler De Catteler, tiro, Murato ancora De Catteler, palla per Leao Leao, cross in mezzo Si è salvato la Dinamo tre volte, ma che culo Apre per il suo compagno, Orsic, sulla sinistra contro Kier Orsic, attenzione, finta Infine in fondo Cross, sul secondo palo Sponda di testa, salvataggio sulla linea Di Gabbia No, di Catteler, se non sbaglio Di Gabbia, di Gabbia Mamma mia, mamma mia Pericolo Occhio la Dinamo, il quarto Apre per Orsic Chiede l'1-2, su compagni il 7 Il tiro, Tatarugiano rispinge Ma ancora a Dinamo, sulla destra Cross deviata, Petkovic la mette giù Appoggia, su compagni il tiro Murato da Kier Mamma mia che sofferenza Ma non si può, prego la Dinamo Ma non si può, prego la Dinamo Benasser Leao Centra Finta Leao Giocata di Leao Chiuso La pallone comunque arriva a Tonali Rebicinare, Rebicinare, Rebicinare Rebicinare, Rebicinare Rebicinare, Rebicinare Ma non è possibile, cazzo Non è possibile Sbagliare, sbagliare, sti gol Ma porca miseria Guarda Calullo, sulla destra Calullo, avanza Per Calullo, alza la testa Valcross Girù di testa Parata del portiere Si distenzia Ma ancora Milan Rebicinare, butta in mezzo Troppo lungo Oddio, deve arrivarci Teo Troppo in mezzo Leao Cos'è sto stop Rafa Velo Tonali Tonali Finta Tonali Ma calcia Leao Prova il tiro Dal limite Blocca in due tempi Però un po' distanti Lontani 35 metri Sarà un cross in mezzo Spostate un po' Leggermente a destra Tonali Fattonali Cross in mezzo Di Tateca E' il tuo del Milan Matteo Gabbia Giocatore Cresciuto Nel bivogno del Milan 1-0 Dai Bravo Matteo Bravo Teo Ruba palla Teo Ronaldo Scontro il peso di Milan Teo Teo Palla per De Catteler De Catteler In aria Tira De Catteler Non ci credo Ma non ci credo Sbaglia il tuo al seno Ma dai Evita un giocatore Palla per Teo Teo Dai Leao Dai Leao Sua sinistra Raffa Leao Velocità Leao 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 Raffa Leao Raffa Leao Raffa Leao Raffa Leao 2-0 2-0 Milan Fu pure fatto male Mannaggia la miseria Ha tirato una botta qua al calorifero 2-0 Rebic Guarda Tonali Lo apre sulla destra Tonali ci arriva Largo a destra Tonali si ferma Valle cross in mezzo Giru di testa Centrale Ancora Giru di testa Come nel primo tempo Blocca il portiere Dai dai Chiuso il passaggio Tonali Una palla Rebici Tacco Tonali Calcio di rigore Calcio di rigore Per il Milan C'è Giru Come l'ha andata Giru Va Giru Un libero Giru 3-0 Gira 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 Segna dai Giru Gira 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 Segna dai Giru Gira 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 Segna dai Giru 3-0 Adesso mettiamo le riserve 3-0 Finita Ok il 2 Finta Con le cross in mezzo Braukier Sponda Per la pallalina All'altra parte Prova il tiro Tata Rucanu Grande parata Bravo Tata Giru Bebic Per Leao Leao A cercare Giru La mette giù Giru Prova il tiro Al volo Parata del portiere Che nega la doppietta All'Euro goal Calcio l'angolo Sulla sinistra Teo Hernandez Palla cross In mezzo Di Tata Giru Ancora Il portiere Para Benassè Ruba palla Va da Leao Sulla sinistra Leao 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 Velocità Leao Va di strappo Leao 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 in aria In mezzo Giru No Sbaglia E autogol Autogol 4 a 0 Incredibile 4 a 0 4 a 0 Giru Che l'ha mancata E 4 a 0 L'autogol Va bene così Ancora Leao Ha fatto tutto lui Scancione Sulla sinistra Sono da battere Sandrino Tonali Alla cross In mezzo Giru Di testa Grande parata Il portiere Lì L'altro Gol E calcio L'angolo Per il Milan Come sia Righi Sponda Tonali Testa Kronic Trebic Pallone Per Kronic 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 Sbaglia Il 5 a 0 Ma non ci credo E' un super intervento E sopra C'è un passiero A verso Righi Fa il velo Bravo Righi Righi Apre Per Rebic Sulla sinistra Rebic Rebic Entra in aria Rebic Tiro Diagonale Ci divoriamo Un altro gol Ci divoriamo Un altro gol Quanti gol sbagliati Non c'è recupero Finisce qua 4 a 0 Per il Milan 3 punti Fondamentali